Ok, questo è lo zaino totale per questa uscita. Entrerà tutto in questo zaino. Abbiamo anche il nuovo dispositivo Arva nuovo di pacca. Speriamo di non doverlo utilizzare e facciamo lo zaino. Bene, siamo in partenza per andare al bivacco Paolo e Nicola. Ora andremo al rifugio Re Favaie, che è da dove partiremo. C'ha due troccoli di terra attaccati. Ma questo è grosso. Ed eccoci arrivati alla partenza. Rifugio Re Favaie, ora ci dirigiamo al bivacco Paolo e Nicola, con molta calma ovviamente. Com'è Jack questa partenza? Carica, neve, copre la copertura della zona che non copre una sega. Dai, nevica, siamo carichi duri, siamo partiti, subito ghiaccio e neve. Non puoi chiedere. So, le dita delle mani che hanno iniziato a formicolare. Forcella Valmaggiore, arriviamo. La neve piano piano aumenta e niente, tra poco metteremo la ciaspola perché di portarla dietro non ne possiamo più. E si riparte. Abbiamo messo il ciaspolone. Dai rega, ripartiamo. Carichi. A manetta, i piedi sono cotti. Siamo immersi qua nel bosco. Che spettacolo, la neve si alza, diventa sempre più morbida. Eccolo che arriva. Poi tiro un... No, sotto non si passa. Ci troviamo a 1600, la salita non molla un cazzo, ma nemmeno noi. Grande Ale! Mi sparo nei denti. Buon pranzo di Ale. Vediamo un po' il pranzo di Ale. Vai, un mattone. Wow. Ci sta mica. Porco Giuda. Ripartiti. 1700. Meta Forcella Valmaggiore. Un'ora e 20 di ciaspola. Ancora. Un'ora e 20 forse. Esatto, hai detto bene. Bene, ora percorriamo tutto questo costone nel bosco per poi uscire e salire infine al bivacco. Non manca troppo, saranno circa 350 metri di dislivello. Molto facile qua, molto rilassante. La parte dura sarà fare legna e portarla fino al bivacco. Piano piano un po' si apre, si vede in lontananza qua un po' la montagna. 5 minuti siamo alla Pian de Bellafior. Fiori, mi sa che qua ne abbiamo pochi. I fiori ci sono dentro la testa, i fiori. Ed eccoci qua dai piani, che spettacolo, la neve aumenta e si ammorbidisce. Com'è rega, siamo carichi per quest'ultimo tratto? Sì. Non per fare la legna. Che paesaggio! Ormai siamo alla fine del bosco, sono gli ultimi alberi. Qualche montagna riusciamo a intravederla, non si vede, ma qua davanti c'è la Forcella. Questa non vorrei dire una cazzata, ma dovrebbe essere la cima di Valmaggiore. Ecco qua il forcellone dove dobbiamo arrivare. È a 2 passi da noi. Sì, rega! Grinta! No, si va su un cazzo qua. Grinta, grinta! Abbiamo fatto un po' di legna. Qua il buon Jack si mette all'opera per legarla e portare su due alberi letteralmente. Tanta roba. Lo Sherpa si riconferma Sherpa. Memorabile. Che treno. Wow. Ecco il bivacco. Oddio. Sto tutto tranne che bene. Ma sono contento. Siamo tutti qui al bivacco che non riusciamo ad aprire. A few moments later. Eccoci all'interno del bivacco. È stata un'impresa. Ale si scalda le mani per non lasciarle qua su in cima. Ale è bello infreddolito, lo stiamo perdendo piano piano. Jack è qua procinto a farsi un riso alle 4:30 del pomeriggio dopo aver tirato su un albero. Bivacco molto carino. C'è una luce, sono 2 luci. Wow. Non so quanti gradi facciano, ma è bello freddo fuori, è bello freddo. Adesso ci mettiamo a spaccare un po' di legna. Devo dire che
È stato impegnativo, l'ultimo tratto è stato veramente impegnativo. Ma ora siamo qua, nel bivacco ci sono 0 gradi, qui fuori c'ho il termometro comunque lì per terra, ce ne sono -5. Per ora è ventilato, quindi fa abbastanza freddo, non si vede un cazzo, questa è però una costante dei nostri trekking. Stiamo bene e ora accendiamo un fuoco. Ci abbiamo messo 6 ore e 40. Il sole tramonta, qua in fondo c'è un po' di mare di nuvole. Fuocherello è stato acceso, bomba, vediamo se tiene botta con tutta questa legna bagnata. Tutto procede bene, lo spec si cuoce. Il fuoco funziona, fuori ci sono -8 gradi, dentro ce ne sono 8. Stiando Dio. Si è fatta sera, sono le 10, fa anche freschino, perché comunque il termometro ce l'abbiamo qui sotto e la temperatura non si vede bene ma fa -9 gradi. One nap later. E buongiorno, eccoci qua, ora andiamo a vedere l'alba. E ora ci rinfiliamo nel bivacco, riaccendiamo un fuocherello. Caffettino fumante, stufa di nuovo accesa. Abbiamo pulito da Dio il bivacco, risistemato la legna, fatto tanta legna, perché ovviamente tutta quella che abbiamo preso non l'abbiamo finita. Parole sante. Chiuso entrambe le porte e ora con questa luce incredibile che acceca raggiungiamo i ragazzi. Ieri siamo saliti di qua, da sto muro, dritti per dritto. Ora la condizione neve è peggiore, perché come si può ben vedere qua c'è tanto rotolamento, non so se si riesce a vedere. Jack si cimenta nel punto un po' più tosto della nostra discesa. Un piccolo pezzettino, infatti, parole sante. Caldino. Caldissimo. Siamo riusciti a scendere questa parte nettamente difficile e ora, bene, manica corta perché fa un caldo boia con sto sole. Ed eccoci tornati alla Piana dei Fiori. Da qui in poi ci infiliamo nel bosco, deve essere tutto più tranquillo. Ma dagli un morso.
uno scorcio molto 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 carino. Ora siamo arrivati in questo piccolo tratto di piana, ultimi 3 km e siamo arrivati già alla macchina. Ci sono dei fulmini a scendere, un po' meno salire, un po' meno salire. Raga, siamo alla fine di questa avventura. Grande Jack, fai sentire la presenza. E niente, è stato un bel giro, siamo arrivati alla macchina. E niente, ora si torna a casa, o meglio si va a mangiare perché abbiamo tanta fame, E alla prossima bivaccata in qualche altro modo in montagna.